Bentornati amici balconiani siamo qui sulla terrazza del municipio 1 di Milano Oggi con noi c'è Bonetti che ci canterà una canzone dal titolo Cosa mettono nei muri? Cosa mettono nei muri? Take it away Ecco qui gli impianti nascosti bene bene dietro non so quanti Chi dì di calcio e mattoni ah non so l'architetto sei tu Sei tu che sai cosa mettono nei muri per farli stare in piedi Io è evidente che non so io è evidente che non so Cosa tiene sulle cose? Ecco i miei diamanti nascosti bene bene in più dei giorni Tra lavoro oltre a traffico le cene le coperte Cerate la notte, la notte qui Per perdersi ancora Per perdersi ancora E' evidente che non so Quando erano una truffa tutti questi anni Ma il cuore è una periferia silenziosa E' una mano che mi tira perché vuole ancora qualcosa Qualcosa e tu ci pensi mai Non c'è torto ragione ma chi è davanti adesso tra noi due In questa strada Nuove spaventose In cui perdersi, perdersi qualcosa Qualcosa e tu ci pensi mai Per perdersi ancora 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 E' evidente che non so Per perdermi per perdermi Per perderti ancora Ora Per perdersi ancora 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 Bonetti, cosa mettono nei muri? Bella domanda Ciao Noi siamo in velocità oggi, vero? Velocissimi perché ci siamo persi, è colpa nostra No, perché devi scappare al Miami Esatto, anche quello Oggi è una giornata produttiva Tu hai un disco all'attivo che è appena uscito Esatto Per Costellos, giusto? Costellos e la bella scheggia Ciao Simone Ciao Simone Insomma racconta un po' in velocità di te Cosa trovano i nostri amici balconiani su YouTube Allora sì, va beh, il disco è uscito un paio di mesi fa Si chiama Dopo la guerra È stato anticipato da un singolo con tanto di video su YouTube Che si chiama Correre Forte E pochissimi giorni fa abbiamo presentato il video del secondo singolo Gerani Che insomma speriamo vi accompagni per tutta l'estate Poi ovviamente social, pagina Facebook, Instagram, Bonetti Musica E tutto quanto anche per le date Quindi stasera corriamo al Miami a sentire Bonetti E voi correte su YouTube a cercare gli altri suoi clip Noi vi ringraziamo per essere stati qua Alla prossima Ciao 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 Ciao